questa serata. Prima di cominciare con la lettura d'Antis, volevo fare due considerazioni e di quello che è stato uno studio del compianto Monsignor Mario Bocci, e poi riportato dal compianto Franco Corretti su un Volterra Segreta, un libro pubblicato dalla Newton Compton. Dicevo che volevo fare due considerazioni, leggervi anche il motivo di questa serata, il motivo per cui siamo qui, forse il motivo anche per cui abbiamo inaugurato il giardino a questa mamma così, così prestigiosa. E, andando nelle pieghe degli archivi di cui Don Bocci sicuramente era un frequentatore assiduo e pratico, sono nate delle considerazioni che non sono tenute neanche troppo, troppo audaci anche dalla società dantesca di Firenze, cioè le origini, i natali di Dante a Montegemoli. Addirittura Don Bocci sosteneva che questa era la chiesa dove probabilmente Dante è stato battezzato, e questo solo fa venire solo un brivido a noi che dovremo cimentarci nell'omaggio a lui e soprattutto a sua madre che era di Montegemoli. Nella rocca di Montegemoli, dice Franco Corretti, gli Alighieri erano di casa, amministravano i beni dei conti aldobrandeschi, frequentavano senza rivalità di interessi chi curava i possedimenti numerosi e cospicui dell'abate di Morrona e quello di San Pietro a Palazzolo di Monteverdi. Più persone a Montegemoli erano al servizio degli abati, vivevano sulle loro terre, coltivavano i loro poderi ed essi dovevano riconoscere periodicamente rendite e tributi. Degli abati erano i diritti sopra il castello, la corte, la chiesa, e degli abati, si fa per dire, erano anche tutti coloro che con le due ricche badie avevano in qualche modo a che fare fino a trasformare con il tempo quella loro sudditanza in un proprio e vero cognome. Alla metà del 200 gli Alighieri avevano troppi interessi perché se ne potessero allontanare per lunghi periodi da Montegemoli. Ardingo Alighieri finì con l'invaghirsi di Getulia dei Gabbretani, una bella e nobile fanciulla che di lì a poco portò all'altare, probabilmente in questa chiesa. Dal matrimonio nacque un figlio che fu chiamato Boccio, e siccome Ardingo era zio di Dante, il piccolo Alighieri, Boccio, diventò cugino del divino poeta e al tempo stesso nipote di Giovanni Toscano, dei signori di Gabbreto, figlio di Getulia. Sull'esempio del fratello, anche Alighiero pensò bene di mettere su casa da queste parti e sposò Bella degli Abati di Montegemoli, dalla quale in quella casa ebbe Dante. Quando il futuro poeta aveva 5 anni, Bella morì e Alighiero, che non se la sentiva di star solo con un figlio ancora piccolo, si risposò con l'Apa dei Cialuffi, originaria di una famiglia di Monte Coloreto in Val Santerno. Si sa che Dante era superbo e si vergognava delle sue umili origini. Non gli piaceva Volterra, non gli piaceva Montegemoli, o meglio preferiva Firenze, e sulle origini cadde una cortina di silenzio. Ma le voci di male lingue sono da sempre circolate e Bindino da Travale, un cronista del tempo, una testa matta, probabilmente appartenuta alla famiglia dei Pannocchieschi, pittore, come lo furono anche i suoi due figli, ed estroso poeta, compose tra l'altro una cronaca in prosa in versi che abbraccia un intero secolo, dal 1315 al 1416. Narrando l'omaggio che i senesi e i fiorentini resero al re Giacomo di Borbone, usurpatore del trono di Napoli, Bindino mise in bocca al sovrano un discorso pieno di metafore contro la superbia di Dante e un preciso riferimento a Montegemoli e a Monte Coloreto, come se avesse voluto alludere alle modeste origini della madre e della matrigna del nostro maggior poeta. Il vostro Dante, diceva il sovrano, Fiorentini, se io seguisse lui verrebbe il mio dire infallire. Molti sono i capitoli sui che commettono convenienti a dispregiare di molte cittade, e sopra Pisani, che egli vuole vedere annegare, volse il suo dire trallatare, e volse dire Montegemoli e Monte Coloreto e le montagne che sono d'intorno candassero sulla lastra e facessino il loro piombo. Ma
diciamo a rinsaldare anche il fatto che Dante probabilmente fu dato alla luce fra queste case, c'è anche il fatto gossip medievale della via dei Tolomei. A Montecevoli si recava spesso Margherita Dobrandeschi a controllare le proprie terre, sulla quale il comune di Volterra non smetteva di vantare certi diritti. E Dante conosceva bene la storia di questa donna che, sebbene maritata con Guido di Montfort, aveva avuto un figlio da una relazione adulterina con Nello d'Inghiramo Pannocchieschi, l'ex podestà di Volterra, il quale se n'era innamorato a tal punto che, quando lei rimase vedova, si spinse fino a delitto per essere libero di sposarla. Nello fece uccidere sua moglie da un servo, consentendo a Dante di incontrarne più tardi l'anima in purgatorio e ascoltare il mesto lamento: ricordati di me che sono la pia. Quindi, come vedete, ci sono tanti indizi che riconducono Dante a Montecevoli. È bella l'iniziativa anche di aver lanciato l'idea di una borsa di studio che ci aiuti a scoprirne e a saperne di più. Vergine madre, figlia del tuo figlio, umile e alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio. Tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore. Qui se a noi meridiana face di caritate e giuso in tramortali sei di speranza fontana vivace. Donna, sei tanto grande e tanto vali che qual vuol grazia e a te non ricorre sua disianza vuol volar sanz'ali. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna
quantunque in creatura e di bontate, or questi che dall'infima lacuna dell'universo infin qui avvedute le vite spiritali ad una supplica a te per grazia di virtute, tanto che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. E io, che mai per mio veder non arsi, più ch'io fo per lo suo tutti i miei prieghi, ti porgo e priego che non siano scarsi, perché tu ogni nube li disleghi di sua mortalità coi prieghi tuoi, sicché il sommo piacer li si dispieghi. Ancor ti priego, regina, che puoi ciò che tu vuoli, che conservi sani, dopo tanto veder gli affetti suoi. Vinca tua guardia i movimenti umani. Vedi, Beatrice, con quanti beati per le mie prieghi ti chiudon le mani. Gli occhi da Dio diletti e venerati, fissi nell'oratore, le dimostraro quanto i devoti prieghi le son grati. Indi all'eterno lume s'addrizzaro, nel quale non si dee creder che s'invii per creatura l'occhio tanto chiaro. E io, ch'al fine di tutti i disii appropinquava sì com'io dovea, l'ardor del desiderio in me finii. Bernardo m'accennava e sorridea perch'io guardassi suso, ma io era già per me stesso tal qual ei volea, che la mia vista venerando sincera e più entrava per lo raggio dell'alta luce che da sé è vera. Da qui innanzi il mio veder fu maggio, che il parlar mostra, ch'a tal vista cede e cede la memoria a tanto oltraggio. Qual è colui che sognando vede che dopo il sogno la passione impressa rimane e l'altro alla mente non riede? Cotal son io, che quasi tutto cessa mia visione e ancor mi distilla nel core il dolce che nacque da essa. Così la neve al sol si disigilla, così al vento nelle foglie levi si perdea la sentenza di Sibilla. Oh somma luce che tanto ti levi da concetti mortali alla mia mente, ripresta un poco di quel che parevi e fa la lingua mia tanto possente ch'una favilla sol della tua gloria possa lasciare alla futura gente, che per tornare alquanto a mia memoria e per sonare un poco in questi versi più si conceperà di tua vittoria. Io credo, per l'acume ch'io soffersi, del vivo raggio chi sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero aversi. E mi ricorda ch'io fui più ardito per questo a sostener tanto chi giunsi l'aspetto mio col valore infinito. Oh, abbondante grazia, ond'io presunsi ficcar lo viso per la luce eterna, tanto che la veduta vi consunsi. Nel suo profondo vidi che s'interna, legato con amore in un volume, ciò che per l'universo si squaderna. Sostanze e accidenti e lor costume quasi conflati insieme per tal modo che ciò che dico è un semplice lume. La forma universal di questo nodo credo chi vidi, perché più di largo dicendo questo mi sento chi godo. Un punto solo m'è maggior letargo che 25 secoli all'an presa che fe Nettuno ammirar l'ombra d'Argo. Così la mente mia tutta sospesa mirava fissa, immobile e attenta, e sempre di mirar faceasi accesa.
A quella luce cotal si diventa che volgersi da lei per altro aspetto è impossibil che mai si consenta. Però che il ben, che del volere obietto, tutto s'accoglie in lei e fuor di quella è defettivo ciò che è di perfetto. Omai sarà più corta mia favella, pura quel ch'io ricordo, che d'un fante che bagna ancor la lingua alla mammella. Non perché più d'un semplice sembiante fosse nel vivo lume ch'io mirava, che tale sempre qual s'era davante, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando una sola parvenza, mutando mio, a me si travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'alto lume parvemi tre giri di tre colori e d'una contenenza, e l'un dall'altro come iri da iri parea riflesso, e il terzo parea fuoco che quinci e quindi igualmente si ispiri. Oh, quanto è corto il dire, come fioco il mio concetto, e questo a quel chi vidi è tanto che non basta a dicer poco. O luce eterna, che sola in te sidi, sola ti intendi, ed a te intelletta e intendente te ami e ridi. Quella circolazion che sì concetta pareva in te come lume reflesso dagli occhi miei alquanto circospetta. Dentro da sé, del suo colore stesso, mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affige per misurar lo cerchio e non ritrova, pensando quel principio ond'egli indige? Tal era io a quella vista nova. Veder voleva come si convenne l'imago al cerchio e come vi si indova. Ma non eran da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore in che sua voglia venne all'alta fantasia qui mancò possa, ma già volgeva il mio disio e il venne, sì come rota chi ugualmente è mossa, l'amor che muove il sole e l'altre stelle. Il vento che investiva quella magnanima vecchiezza era passato sulle maligne piagge grigie, sulle crete gibbose e scagliose, sulle immense biancane senz'ombra, sulle rotte lacche, sulle bolge discoscese, su tutta la desolazione della terra sterile che isolava la città murata sotto il segno canicolare. Pareva che a quando la polvere d'alabastro funebre biancheggiasse in me, pareva ch'io seco recassi l'alta malinconia del viaggio ultimo, dell'estremo congedo, quale fondono le figure delle urne raccolte negli ipogei. Nel mezzo del cammin di nostra vita,
mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era è cosa dura. E sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura, tant'è amara che poco è più morte. Ma per trattar del ben chi vi trovai, dirò dell'altre cose chi vo scorte. Io non so ben ridir com'i ventrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi chi fui al piè d'un colle giunto, laddove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina podestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create se non eterne, e io eterno duro. Lasciate ogni speranza voi che entrate. Queste parole di colore oscuro vidio scritte al sommo d'una porta, perch'io, maestro, il senso lor m'è duro. Ed egli a me, come persona accorta, qui si convien lasciare ogni sospetto, ogni viltà convien che qui sia morta. Noi siamo venuti al loco ov'io t'ho detto che tu vedrai.